paesaggio bagnato oimè piove qui in questo paese ove sono insicuro dai cappelloni mi resta ancora un nemico l'acqua parto da mileto che vi è giù di rotta fredda pesante non ci sono scappatoie bisogna pigliarsela tre chilometri dopo mileto comincia una salita dura durissima 85 per mille che va su fino a 520 metri i turni che si svolgono sotto piante annose in un paesaggio vario ma troppo bagnato davanti a me trotterellano un lungo e allampanato personaggio che quasi ricinge con le gambe esterminate la pancia del muletto e un contadino tozzo corto goffo adiposo don chisciotto e sancio penso io passando loro a fianco ed ecco i destrieri imbizzarriti dalla bicicletta partire al galoppo sfrenato l'uno a destra l'altro a sinistra per i campi table tocco la cima ove le nubi radono la campagna è scuro di fianco alla strada si sta collocando una condotta d'acqua per monte leone entro in un lungo viale fiancheggiato da betulle maestose che gli fanno sopra una volta tutta di fogliame come una galleria verde a pilastri bianchi a destra e a sinistra foltissima e la nebbia nei campi silenziosi ma sulla strada non ce n'è punto è come un foro un tunnel nella nube umida mentre faccio colazione a monte leone piove dirottamente noleggio per ventilire una carrozza per tiriolo 57 chilometri di montagna non è caro e riparto pizzo un muro storico appena fuori di mileto la strada ridiscende al mare che tocca a pizzo il tempo si rischiara subito povere ventilire il mare si vede già tra una nuvola e l'altra la vegetazione che non rifinisco di ammirare è sempre varia e lussureggiante campi di trifoglio in fiore veri giardini di porpora sono frammisti ai campi di fave fiorite di bianco la strada è fangosissima i cavalli hanno un trotto duro e irregolare lo sgancherato veicolo sobbalza sgradevolmente qualche raggio di sole si proietta qua e là vedo il cimitero di pizzo bellissimo ricco di marmi e di funebri edicole come poche città possono vantarne vedo in basso le rovine del vecchio castello ove il 13 agosto 1815 venne fucilato miurà qui morì addossato a questo muro mi dicono è immaginazione mia trovo una rassomiglianza col tragico mur del per lasciato dove caddero gli ostaggi sotto il piombo comunardo quale delle due più vile la sentenza borbonica o la popolare non so ma mi è impossibile non pensare che la morte degli ostaggi inermi meno teatrale e più seria fu certo più nobile di quella dello spavaldo soldato che nel supremo momento trova ancora tanta fatuità da dire mirate al cuore salvate il viso ritorno sulla strada il sole è vincitore tratto col vetturino che per sette lire scioglie il contratto e torna indietro automedonti di ogni paese specchiatevi calidoscopio da qui meraviglioso il panorama sulla pianura ove sboccano l'amato e l'angitola per 20 chilometri si stende una spiaggia bassa urlata di bianco dall'onda del mare che si frange tre volte prima di acquetarsi una linea di dune sambiose coronate di piante si allunga parallela al lido e dietro le dune chiasse libide di acque stagnanti e canneti sterminati allo sbocco dell'angitola il mare è tutto torbido di argilla stemperata e intorno leva alte le ondate della barra dal capo vaticano al capo suvero sono 50 chilometri di spiaggia ove acqua e terra sono dipinte di tale luci che nessuna tavolozza saprebbe riprodurre la diversità di tono nell'unità di gamma il vario nell'uniforme dai pensi di giardini di tropea fino all'estremità del piano dell'amato è un succedersi di bellezze d'insieme e di bellezze di dettaglio nella natura varia imponente e vergine splendidi convolvoli dalle rose e corolle pendono come liane dai sugheri contorti si allacciano a lentischi impenetrabili cespugli di camomilla quasi arborea mescono le loro mille margherite al verde dei quercioli grandi cardi selvatici monocromi e fichi d'india assiepano il ciglio della strada rilugono come occhi felini sui frassini le cantaridi armenti di montoni neri più sporchi del possibile le ricurve corna spesso rotte pascolano sulla scogliera guardati da cani ringhiosi è un calidoscopio la campagna è deserta ma coltivata in un immenso bosco di ulivi che attraverso le piante rose dal tempo e i rami tagliati sono ramberciati col cemento cura che non mi sarei aspettato in calabria passo davanti alla cantoniera presso il ponte sul pesipo o pesipo il capo cantoniere mi offre un bicchiere di vino e mi nomina i paesi che il vasto panorama schiera a farmi corona quelle quattro chiacchiere mi fanno capire chiaramente che mi trovo in un paese diverso dai nostri incomprensibile le mie richieste se nei dintorni vi siano antichità non riesce a penetrarle la mia idea di viaggiare in bicicletta mi presenta a lui presso a poco come un uomo dell'altro mondo con i castro ferroleto antico maida davanti con una cerchia di monti alti il reventino tocca i 1417 metri di fronte scendo all'amato che taglia le alluvioni con un letto largo mezzo chilometro creandovi le più bizzarre costruzioni guglie obelischi affratti e fosse giri e rigiri d'acqua entro canali scavati in galleria tutto ciò è rosso d'ocra sulle sponde si stende il canneto il requieto alla spinta del vento sembra lamentarsi col fruscio secco delle foglie silice e ancora la voce di mida che sale dalle radici come nella beffarda favola antica il vento soffia contro la collina dall'altra parte del ponte facendo ondeggiare il grano come una corrente che rimontasse il pendio fremono le messi al soffio che le fa piegare e cedono alla morbida carezza quale una docile chioma muliebre entro in una profonda gola che tortuosamente si insinua e rimonta il fianco diritto come un bastione della valle le grandi trincee cretacee si alternano ad ammassi di brecce franose grossi macigni minacciano la strada qualcuno è caduto foriero da altre sorprese pericolose a lungo il passo malgrado la salita tenendo d'occhio con sospetto la chioma dei ciglioni querce betulle squassata dal vento le querce dure rigide immobili resistono ferme le betulle morbide rassegnate si piegano cedono si rialzano più fiacche ma non meno resistenti infine delle querce non è un'immagine del carattere dell'uomo e della donna il panorama del tirreno e dell'ionio il tempo è ormai splendido corro di buon passo lungo l'amato le salite le discese sono buone e dolci ora fiancheggio l'estremo tronco appena costruito della linea ferroviaria che si ferma poco più oltre a marcellinara ad un passaggio a livello vedo dei muli impennarsi i novellini alla vista dei binari rilucenti in breve eccomi a piedi della salita da marcellinara a tiriolo sono 8 chilometri al 7 e mezzo per cento medio la morte per un ciclista in qualunque altro luogo ma qui alla salita neppure posso fare attenzione perché è uno dei luoghi più meravigliosi da me percorsi e la contemplazione fa dimenticare la fatica questa salita sotto tiriolo è tal cosa che varrebbe da sola la pena del viaggio è quello il punto classico donde si vedono a un tempo e l'ionio e il tirreno per chilometri e chilometri la strada sulla cresta della catena che come una spina dorsale della calabria finisce a reggio domina un'estensione enorme di paese tutta la punta dello stivale d'italia coi due mari che in quel luogo distano in linea retta solo 27 chilometri ma il luogo più straordinario quello che mi trattenne mezz'ora è statico è poco sotto il paese di tiriolo volgendomi a mezzo di la catena appennina come un dorso irregolare dai miei piedi va fino verso reggio ove si alza e si allarga formando il poderoso aspromonte chiomato da abeti da questa catena medesima i numerevoli valli e valloncelli scendono da una parte al marionio e dall'altra al tirreno ai miei piedi è il largo versante dell'amato che conduce al tirreno nastro azzurro che si congiunge all'azzurro del mare in mezzo alla costiera tra il capo suvero e il capo vaticano 50 chilometri di sponda e a sinistra è il coraci che va a lionio nel golfo di squillace da capo rizzuto alla marina di stilo 100 altri chilometri di mare cupa di boschi e tutta questa burrasca di monti cosparsa di cittadine a 10 chilometri da me cospicua tra tutte su di un alto piano è catanzaro grigia e malinconica e tutta quest'italia che sembra una carta in rilievo è contornata dalla distesa immensa delle acque fin laggiù all'estremità dove la sicilia le vie incontro protendendo nello stretto come un tagliamare la punta del faro di messina mentre a destra sorgono scogliere proporzionate alle ciclopiche dimensioni del quadro stromboli salina lipari vulcano volgendomi a nord ecco tiriolo aggrappato a una cima rocciosa bianco e ridente dominato da una rocca e più in alto oltre mille metri un castelletto bianco che è un osservatorio meteorologico il sole basso a quell'ora e ardente portava lontane e nette le ombre del quadro disegnando nei contorni con incisiva durezza riscaldandone le tinte di cromo di smeraldo e di zaffiro di fronte dall'altra parte della vallata sulla cresta d'un colle a un tratto sorge da dietro una figurina di persona poi due poi dieci poi cento poggianti sul verde prato tagliate come di cartone nero nell'azzurro del cielo alcune portano ceri altre sventano grandi bandiere dietro viene un simulacro di santo sorretto a spalle le macchiette nere e rosse silenziose per la distanza nel sibilar del vento procedono lente solenni come sonnambuli dettaglio del paesaggio come le capre che pascolano accanto a me come la vecchia ebete che le custodisce come il mare come il paese come me annientamento fatale della parte nel tutto insegnamento muto ma profondo a chi lo comprende di umiltà soveria mannelli ovvero un paese dell'ottentozia a malincuore mi strappo allo spettacolo proseguo verso tiriolo giro dietro di esso penetrando nella cupa valle che gli sta alle spalle valle scura tutto a boschi dominata dalle case e dalla rocca di tiriolo che sembrano reggersi per miracolo sui dilupi cadenti a piombo la strada salsa continuamente il fiume serpeggia nel profondo a qualche centinaio di metri più sotto racconti paurosi di briganti vengono in mente in quel paesaggio che ne fu un tempo classica cornice qui ebbero nido inespugnabile capi di fama terribile oggi ne restano solo le tradizioni ragazze che tornano dal lavoro mi salutano francamente i lavoratori fermano le zappe e mi stanno a guardare e sempre mi apostrofano con un inesprimibile garbuglio di suoni che vuol dire donde vieni dove vai nessuno è mai armato né qui né altrove in calabria tocco gli 800 metri poi i 900 poi scendo a 700 e risalgo 800 salute finalmente all'imbrunire sono a soveria mannelli all'entrata del paese posto su un altipiano che mi ricorda quello di san marcello pistoiese vedo una persona a modo salto di macchina e gli chiedo come si mangia e si dorme a soveria ma signore di regola qui non si mangia né si dorme perché non ci sono osterie neppure di infimo ordine allora dunque dico con tono lamentevole da contugolino rimarrò qui morto cadavere poiché se oggi i chilometri che ho fatti sono solo 120 le salite passano i 2000 metri ebbene vediamo se posso tenervi in vita mi risponde sorridendo quel signore un colonnello dei carabinieri in ritiro andato lassù perché sua moglie è di soveria e ha furia di cercare mi trova un angolo per le ossa e una tavola per lo stomaco per le ossa sta anche ecco l'albergo entro in un androne scavato nella roccia sfogo di acque piovane e di altre derrate passo in un letto o letamaio che sia salgo otto gradini senza parapetto ed eccomi sopra un pianerotto l'angusto dove siamo ammucchiati io la bicicletta due vecchie streghe un maiale irsuto dei ragazzi sbrandellati di qui passo in uno stanzone che serve a tutta la famiglia da dormitorio e montando con una scaletta attraverso la botola in un solaio sotto le pietre del letto dove dormirò meno male non c'è giaciglio lo faranno apposta e sarà più pulito quanto al cibo mi allogo presso un enciclopedico venditore di ogni sorta di cose tranne che di cibaria carne non ne ha perché dice è venerdì ma di che cosa non è capace un ciclista affamato la carne l'ho io è il mezzo pollo avanzato mio monteleone e che a quest'ora con tanto sole preso sarà meglio cotto intanto che mi cuociono della pasta con cacio pecorino io mi preparo una splendida mayonnaise per la quale non sono solito vantarmi di cose da poco sono un vero specialista pasta pollo alla mayonnaise ova cucinate con la sugna cacio cavallo ecco il mio luculliano banchetto lo divorai in un bugicattolo scuro con un'unica finestrella senza impannata aperta proprio nella schiena a un tavolino sgangherato quasi un desco di calzolaio illuminato da una fumosa lampada da olio tra due mucchi di sacchi di grano sui quali spavento continuo per me erano arrampicati e saltavano tre gatti famelici ma che dico tre gatti erano tre giaguari furiosi mezzo spelati digiuni da chissà quanto con occhi vitri e sinistri gli adunchi artigli sempre sfoderati agili e minacciosi che a stento tenevo lontano con vigorosi colpi garibaldi esco da quell'antro a notte la luna è alta qualche cumulo d'argento scuro alla base le fa scorta nel cielo limpido quasi privo di stelle spente nel chiarore dell'astro mi tarda di andare in pellegrinaggio appena fuori del paese alla storica radura ove fra le betulle secolari un monumento semplice ma degno fu alzato dall'autorità provinciale all'epopea garibaldina laddove questa ebbe un momento culminante nel bosco in uno spazio d'onde si diparte la strada per nicastro sorge all'ombra degli annosi alberi un alto belisco di marmo poggiato sopra un grandado quadro e una gradinata una sola l'iscrizione e sono parole garibaldi semplici ed epiche come l'uomo dite al mondo che alla testa dei miei bravi calabresi qui ho disarmato 12.000 soldati borbonici appoggiato ad un albero nella notte nera contemplo commosso quella reliquia la luna batte in pieno l'iscrizione già sbiadita dal tempo ma scolpita in mente di quelli tra gli italiani che ricordano la mia mente vaga lontana dinanzi all'occhio ho la visione del mirabile obelisco di quarto della scogliera donde garibaldi bixio sirtori imbarcarono i mille gloriosi ecco marsala il lombardo che sfugge alle finte insidie britanniche lo sbarco che riempie la trinacria di stupore e di giubilo vedo milazzo e calatafimi e palermo le camicie rosse traversano lo stretto la spromonte la sila risuonano di armati qui nel bosco silente ove l'usignolo canta lontano qui ove solo odo il ronzio dei grilli e qualche grido da siolo e di gufo ora a ogni parte sbucano soldati in fuga sono i borbonici armati forti numerosi ben nutriti che fuggono vigliaccamente davanti a un branco affamato di camicie rosse è l'italia che sorge la libertà che vince la tirandide cieca che in questo bosco in questo luogo riceve un colpo decisivo 12.000 uomini abbassano le armi e le rendono sogno o son desto è visione la mia ma fu storia ora la luna sale bianca la sua luce cade sul marmo freddo del bosco sussurrano le foglie delle betulle tocche dalla brezza vespertina gli usignoli cantano lontani perché mi manca il metro la forma divina affoggiare la poesia dell'ora del luogo delle memorie grazie a tutti